il seme dell'indifferenza è spaventoso quando l'ombra dell'ignoranza radica oscura l'umana ragione prende sopravvento superbi e vanità quindi non germoglia il fiore che si chiama amore numero e matricola troppo una vita e fatica non l'ho ancora capito un numero e matricola passa mano all'amica si bello o si brutto e renare uso tutto il numero e letto è uno sbatto più vietto tutto muore di mano sullo bene rimane indesacca che porta si tendiurano le porte si è campato parlato e ha viti donato ha speranza lo bene nata fine potene solo questo rimane solo questo non muore la terra rimane solo bene e l'amore grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti